Le previsioni meteo in Sicilia per giovedì 17 ottobre di Globus Television, giovedì alta pressione che resiste, giornata contraddistinta da condizioni di bel tempo, cielo sereno o poco nuvoloso su tutto il territorio, temperature massime fino a 29 gradi lungo le coste, valori notturni in contenuto aumento, venti di scirocco, mari, mar tirreno quasi calmo, mar ionio da mosso a poco mosso, stretto di Sicilia da poco mosso a mosso.